No! Perdente, adiós! Sugar Rush? Sugar Rush? Oh no! È il gioco dei co-kart caramellati, quello che sta vicino al Whakamall! Devo andare via di qui! Oh no! La mia medaglia! Oh no! Aspetta! Dov'è? Oh no! La mia medaglia! La mia medaglia! Oh no! Ciao signore! Salve! Oh! Mi hai spaventato, cucciola! Stavo per farmela sotto! Come ti chiami? Ralf! Ralf spacca tutto! Non sei di queste parti, vero? No! Beh, sì, insomma, non proprio di questa zona! Sto facendo un lavoretto qui! Che tipo di lavoretto? Ordinaria potatura di alberi di zucchero! Ma forse è meglio che tu stia lontana! L'area è chiusa al pubblico mentre noi potiamo! Vuoi chi? Dipartimento alberi zuccherosi! Ah! E dove sono gli altri? Ci sono solo io oggi! Parli di te al plurale come un re! Sì! Diciamoli sì! Ehi! Sei un vagabondo? No! Non sono un vagabondo! Comunque ho da fare, ok? Perciò tu... Vai a casa! Cosa hai detto? Non ho capito! È la letto che uccide! Sono andata a KO! Cercavo di essere gentile! Cercavo di essere gentile! Fai il pappagallo! Fai il pappagallo! Ok! Sei scortese! Sei scortese! E con te non ci parlo più! E con te non ci parlo più! Ehm... Non prenderei quel ramo se fossi in te! Sono del dipartimento! So cosa faccio! C'è la doppia striscia! Quelli con la doppia striscia si spezzano salame! Perché hai le mani così mostruosamente enormi? Ehm... Non lo so! Tu perché sei così mostruosamente molesta? Perché sei così mostruosamente... Pezzo di strù del mangiucchiato! Una moneta d'oro! Non ci pensare proprio! Quella è mia! Chiarino primo! Ehi! Non devo fare una gara perché è già mia! Doppia striscia! Ehi! Torna subito qui! Ehi vince! Ridammela! Dammela! No! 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 Doppia striscia! No! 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 Grazie tante! No! Fammi dire solo una cosa! Ok! Il fatto è questo! Io non sono del dipartimento alberi di zucchero! Mentira ad una bambina! Vergogna! Tiralf! Ma non ho mentito sulla medaglia! Quella è la mia medaglia! Ecco perché mi arrampicavo sull'albero! È mia! È... È preziosa per me! È il mio passaporto per una vita migliore! Sì ma adesso è il mio passaporto! Ma che? Ciao Babbeo! Torna indietro! Ti troverò! T... Tanto ti ritrovo! Doppia striscia! Tantissà! Non mi sforgi!